Castello di Legnano è chiuso per un intervento di manutenzione straordinaria, ma c'è chi comunque fa il furbetto, salta il muro di cinta, si mette a passeggiare tra i viali e poi si ferma ad osservare gli operai di AMGA impegnati nella rimozione dei rami caduti per la neve. Il parco è chiuso a tempo indeterminato, appena le condizioni di sicurezza lo permetteranno sarà riaperto al pubblico. Ma l'accessibilità del parco è un problema vecchio. Si sa che basta saltare il muretto dalla parte del castello, una specie di scaletta senza nessuna rete di protezione, per accedere comunque all'area verde. C'è anche chi ci va a correre di notte. E così in questi giorni c'è anche chi va a osservare gli operai di AMGA al lavoro. L'intervento è stato voluto dall'amministrazione comunale, troppi rischi, troppi rami caduti e altri ancora che rischiavano di cadere sulla testa di chi andava a correre oppure a passeggiare per il parco. Abitudine che evidentemente, nonostante l'emergenza, è dura a morire.